Oddio! Gol! Magliarella? Sì, ma quella mia... Sa testa le casse! L'anno scorso non facevamo ancora, fa come sbaglio! Sì, ma quello che si mancava parola tutto solo a far cross. Che nel culo mi fa incazzare questo? Questo io lo odio, oramai mi rivolgo il giurato. L'anno scorso del gol ha fatto il maggio. Pagato la squadra del capocannoniere dell'anno prima, un fenomeno, non segnava più. Però tutti fanno, eh ma l'hai comprato, era vecchio, era vecchio, vedete, Maggi disegnava. Eppure ibrevo dice, vecchio. Sì, però di che non hanno più, non hanno più, ho capito, ma passate 27 gol a 3, era il compo. Mori segno! Guarda, tutto solo questo. Poi pure Magliarella. Ma chi se lo marcava? Ma tutto, con chi cazzo stava a marcare? Non stava a marcare nessuno, perché ce n'erano due. Ho capito, ma appunto, due, piene uno. Appunto, non stava a marcare nessuno, perché ce n'erano due, tutte e due lippie. Beh, ce n'erano due, cioè quant'uno marca ne uno, poi fai con l'altro, vabbè. Dai. Ma che riparti? Correa. Mamma mia Correa! Mamma mia Correa, oh, ma ha azzeccato un passaggio questo. Ok, no, pressa, è il sito. Calabria. Chi è? Ma vabbè. Chi è? Augiello, mi sa. Augiello. Go e assist da Augiello l'abbiamo preso noi. Chi cazzo è Augiello? Che ne so. Stavo a vedere i nerdi. Stavo a vedere. Madonna. Chi amarezza. E il cacchio di piede che ha fatto questo? Ma che? Sul calcio d'acqua, non lo sa. Chi ne so. Eh sì. Guarda quello come gli ha dato. Quello che sbagliata, ma l'altra volta, l'altra cosa che ha fatto. Ha risciato e gli è andato all'indietro. Vabbè. E poi ho visto gol. Che beva. Dai, dai. Guarda lì. Tiraci. No. Pensavo a un'altra. Quei lati stanno ancora da uno. Dai, su. Ma che cazzo fai? Ma che scemo? La passata non c'era nessuno. Stava avanti alla porta. Va bene così. Va bene così. Ma farai se è consapevole che fai grossa la valla te cazza. Oh, oh. Porco due. Sa vippa, oh. Madonna mia. L'uscita. Noi abbiamo fatto diventare forte l'uscita. No, abbiamo fatto diventare forte i tutti. Doppietta di guagliarela. Madossa, vippa in porta, oh. No, abbiamo fatto una bella parata. Dopp's goal. Ma stai cinto? Aia. Tanto noi abbiamo perso. Bravo, Mick. Tanto andiamo a casa. Ma ne lo sto più treso, lo portamolo io. Sì, tanto la vita era persa. Mettevo il derby? Sì, sì. Mettevo il derby. Eh, fatti. Mettevo il derby.